Uccidi con un colpo, potrebbe partire un colpo dalla pistola Ah, ho capito, ecco Perché magari lo prendi nel nervo a parte Oh, quello sulle scale non era morto, eh? No, infatti, infatti mi sa che era quello Colpa mia, allora Armi precise, lo che spara in testa, ciò che da fare Io ho preso la pistola colpo singolo Eh, io mi sono preso gli shuriken anche Eh, cosa ti devo dire? Eh, beh E comunque lo spot migliore per la pompa è... È quello lì, perfetto, sì, sì, sì Pompa buona, ragazzi Ok, aspettate Allora, piedi di porco Questa volta non facciamo cazzare Quindi i poliziazzi possiamo lasciarle anche lì Cazzo, questa è chiusa da porta Sì, è chiusa, sì C'è il piede di porco qua Sì, perfetto È qua, è qua, Harry, non rischiamo Arrivo Arrivo Io sono davanti alla piscina Io sono qua, che mi occuperò di sti civili di merda Vai Vai Ok, vetri 3, 2, 1, installazione positiva Sali, frizzi, nel raccogliore di civili Eh, spostate Mitchell Appena sali, a destra Dove cazzo sta il piede di porco? È sul lato della piscina, sul bordo Eccolo, eccolo Finito i sacchi Vieni, vieni, vieni Mitchell Io c'è un altro sacco Eccolo, eccolo, ho trovato È veloce che arriva la polizia Veloce, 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 veloce Vediamo i sacchi di là Mitchell è proprio morto male Andiamo, andiamo, andiamo No, ma qua ci chiamano le imprese di polizia Ma che roba Ma che lavoro eccellente D'accordo di niente E si trovano tutti Eh no, la parte più difficile è uccidere i poliziotti Eh, portare un'arma Un fucile a pompa Eh, io c'è il judge, però Eh, si è spazzato un vetro alla fine No, ma che vetro, non ci sono No, io ho preso la pistola Allora, via E ti chiamano la campagna, però Io sono qua Che so Ora siamo qui, si fa vedere attraverso la parete Sì, davvero Stronzo Perché non ce l'hai l'abilità te Dello spot Attraverso le pareti Ok Oh, che cazzo è Sono cacciato addosso Oh Freeze, freeze Madonna Praticamente ti stava alitando sul collo Gli ha toccato un piede Occhio, occhio Sabotaggia fino all'altra parte Vado Vai giù, te va Aspettiamo, aspettiamo Io sto nel bagno Ma quindi non combino danni Oh, guarda Cosa si c'è? Perché? Sì Ma quello mi parte ancora Ma dalla... si fiede bene dalla vasca da bagno? L'altra dov'è? L'altra cosa? L'altra cosa? Cosa? L'altra guardia Ah, è qua C'è tutte e due spottate Attento, freeze Che ti vedo dalla finestra Andate giù ragazzi Andate giù ragazzi Meno gente c'è qua sopra Meglio è Vengo io a spottare Ok Oh, ci sono due mazzate di soldi Dobbiamo andare ragazzi Quante cazzo di mazzate ci sono qua? Minchia 9000 87 secondi alla fine del sabotaggio Sai, nella casa di un falsario, frizz Non è che... Resta appartano due secondi Sta iniziando a scendere quello Ok Chi ha trattato qualcosa? Frizz Cazzo, non la becchi la lampadina Vado Occhio Jammer Va bene, va bene, va bene L'altro Non ti ancora accorto Prima ce l'ha dato più tempo No No, come? No, di meno Di meno? Io li vedo No, no, siamo a posto Tu quando tu metti il secondo jammer Noi apriamo la porta Non è così, va Allora, sono 9 secondi 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 Per ancora un secondo Sperando non ci sia il C4 però Mortacci loro Oh ma è vero, sto cazzo di C4 Quando devi farla Non c'è ma Quando devi fare una cazzo di missioni 15 secondi 12, 10, quando dico 3 mettilo 8, 7, 4, 3 Ok non c'è, non c'è Vado alla pompa Apri, apri Jammer Sto prendo, sto prendo Vado alla pompa Mettilo io il trapano Mettilo io che ho il trapano veloce Avvisa quanto manca poi Sì sì Bravissimo Ok Questa è britta Ma tocca a me Eccola qua la canna Perfetto 10, 9, 8, 7, 6, 2, 4, 3 Io quando dici 3 lo metto subito Sì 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 ma non mi dico 3 Ma quello è il tigolo della Rolls Royce Guarda, uguale 10 secondi Come 10 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Perfetto Poi state Enrico Il prossimo lo faccio io Tanto manca il trapano 80 80 Stiamo in anticipo rispetto all'altra volta Di 10 Cioè Un secondo Un secondo di scarto 25 Provo a recuperarlo io adesso Tampeggia Sì sì Ok Eh diavolo C'è un altro jammer dopo Bene Sì Il jammer dura 30 secondi Bene Ecco Ecco Vuoi che ti cucini una piadina No grazie Tanto che aspettiamo Tanto che aspettiamo Poi ce la fai da shuttare quella tu le scale Sì Eh sì Senza farvi vedere da quella sotto Non farti vedere Fritz Non mi ha visto Perfetto Faro in testa Sì son provato Aspetta Aspetta Senza farvi vedere da quella sotto dico Sì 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 Dami il via Io faccio in tempo Mentre uccidete quella E a collegare il tubo Perfetto Allora Dimmi Dammi tu il via Harry Uccidete appena potete Quella sulle scale Non toccate quell'altra Dimmi tu il via Beh uccidila Quando ti pare Perfetto Perfetto Ev Sono al telefono Però aspetta Aspetta un attimo A rispondere Fallo squillare Due secondi Dubo collegato Bella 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 Raga Vai la pompa Vai la pompa Fallo riscaldare Fallo chiamare un attimo Vai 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 Fatto Olè Vai L'acqua che va L'acqua che va Vai ragazzi Tutti sotto Tutti sotto Pregate Tutti sotto Pregate tutte le lingue del mondo Dai stacqua di merda Arrivano le Orex Però le guardie Dobbiamo ucciderle subito Sì Io mi metto qua Per spottarle Dimmi Dimmi Quando sono Dove sono Perché sono Ok Tanto appena scendono Vedono la porta Quindi Sì Ma io sto Nascondendo comunque La roba Sopra Ma raga Figa Nove minuti In stealth Sento Io li sento Sì Però non riesco a spottarle Mi so Eccoli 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 stanno arrivando di là ok eh vedono i cadavere però in effetti potevano prendere e metterli di te... no, si allertano ok uno bravissimo aspettalo raga è quasi piena raga è quasi piena ok vieni giù chi ha capito quello scusa? fa niente fa niente raga è piena è piena è piena raga è piena cazzo l'hanno visto ma che ne sai? vabbè fagnite la scena vabbè è piena esplodi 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 ragazzi uniti dopo e metterci il c4 dai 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 matrice via matrice via matrice via no ma ammazzo però io che ragazzi che dove mai di così non si possa fare di là di là di la testa venite venite ecco alla barca alla barca alla barca ok ci sono qui allora lo so lo so lo so vai tutti giù ti giù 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 ci serve tu re ci serve tu oddio puntazze eri 손 morto ti mi occupato mi occupato pari infatti andiamo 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 nuova impreso vabbè andate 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 aspetta voluto di copertura no non ce la faccio non ce l'ha no no vai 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 spariamo tutti in aria un colpo per everett 1 2 3 ma se vuoi ce la fai e vabbè fai niente se guarda lì come c'è la parente perché lui passo no no andate andate grandi ragazzi dai dai e questo era falsario stealth mortacci loro